Salve, mi chiamo Mayfionir, ho 23 anni e sono un videogiocatore italiano di Overwatch. Studio graphic design e mi piace molto considerare il lato funzionale delle cose, tra cui i meccanismi che si scelgono dietro un videogioco. Spesso i videogiocatori gridano buff, nerf, rework, come se fosse la cosa più semplice del mondo, ma sicuramente per gli sviluppatori molte cose non sono facili da applicare e tuttavia si impegnano ogni giorno per darci un gameplay sempre innovativo. Allora, recentemente è stato annunciato un altro rework di Symmetra, di cui attualmente si è in fase brainstorming. Adoro questo personaggio perché è una designer come me e mi piacerebbe pertanto contribuire con delle proposte. Ho deciso di fare questo video per esporre delle idee mie di alcuni giocatori che hanno commentato nel forum ufficiale. Vorrei però avvertire di prendere questi suggerimenti come delle possibili visioni per una Symmetra migliore e non come una richiesta esplicita alla perfezione. Ma prima di iniziare, chi è Symmetra? Perché non è una healer della classe support? E perché ha bisogno di un rework? Rispetto agli altri, Symmetra è una donna distaccata, interessata a raggiungere degli obiettivi superiori come la perfezione nel mondo. Gli autori hanno confermato che soffre di autismo, pertanto non dispone della stessa empatia degli altri healer nel gioco. Nel fumetto che la vede protagonista, Symmetra vuole un mondo migliore per debellare la povertà, ma è impotente nell'alleviare la sofferenza altrui. I suoi unici mezzi sono infatti le sue tecnologie e gli scudi per isolare i pericoli. E molti consigliano di rendere Symmetra una healer, essendo l'unica della categoria support a non curare, ma ciò andrebbe contro la sua natura distaccata. Altri, per via degli scudi e delle torrette, la consigliano per la categoria difensori, ma ciò che davvero le impedisce di esserlo è il televarco, la sua caratteristica base del gioco tra l'altro, che funziona più come supporto d'invasione anziché come difesa. Eppure con il primo rework abbiamo avuto un generatore di scudi che ha fatto confondere non poco le opinioni sul suo conto. Quindi che problemi presenta Symmetra? Intanto è palese come sia molto indipendente verso una support, a partire dalle torrette che avvertono solo lei senza dare alcun segno ai compagni. Nota particolare la facciamo al primo rework di Symmetra, in cui gli sviluppatori hanno voluto accentuare le sue abilità scudo. Da qui infatti lo scudo fotonico è diventato semovente e abbiamo avuto il generatore di scudi, ma forse tali abilità hanno addirittura deviato il concept iniziale di Symmetra, rendendola infatti a tutti gli effetti un difensore. Se vedete dei gameplay di cattura alla bandiera, Symmetra è il primo pick in assoluto ideale per difendere la bandiera. Lo scudo fotonico è un'abilità molto interessante, può essere anche ottima per invadere i nemici, tuttavia non viene usata proprio per invadere ma più per difendere Symmetra stessa e i compagni da eventuali attacchi a sorpresa o addirittura dalle ulti come potrebbe essere quella di D.Va. È sfruttato soprattutto come lo sfrutterebbe Reinhardt, lo lanci appena il nemico sta per attaccarti da molto vicino. La ulti presenta diversi problemi. La sua duplicità è stata data per rendere Symmetra meno situazionale, ma sempre più spesso leggo di utenti che vogliono buffare i generatori di scudi, come se fosse più importante del televarco, il simbolo del trolling in Overwatch, se posizionato sui precipizi. Questa preferenza verso i generatori di scudi farebbe un attimino riflettere se i suoi achievement sono diventati obsoleti e se hanno bisogno di qualche modifica per renderli usufruibili nuovamente. In particolare l'achievement "tu non puoi passare", ormai divenuto quasi irraggiungibile. Inoltre Symmetra tende a diventare la support della sua stessa ulti. Una volta lanciata si ritrova a doverla proteggere affinché i compagni possano trarne vantaggio il più possibile. Il gameplay di Symmetra diventa monotono e in costante ansia nel dover respingere i nemici che danno la caccia alla sua ulti, mentre gli altri eroi possono tranquillamente lanciare la propria godendosi il merito dell'azione. Parlando di azione, essendo abituati ad avere il tasto Q con una sola abilità super potente, dare una doppia funzione a questo tasto implica errori fatali. Capita molto spesso di evocare la ulti sbagliata, ed essendo questa fissa per tutto il match, salvo interventi da parte dei compagni o degli avversari, costringe i giocatori di tornare alla base e resettare i cooldown dalla ulti cambiando personaggio temporaneamente.
Infine i giocatori di Symmetra sono tormentati dal aim Symmetra uguale no brain no aim. Il suo autolock è fastidioso per molti perché si potenzia nel tempo, diventando quello che molti chiamano un microonde, uccidendo solo tenendo premuto e senza curarsi della mira. Per tutti questi fattori, sebbene Symmetra sia un personaggio molto affascinante, è molto poco performante nel gioco. Neanche alle Overwatch League ha potuto esprimere la sua presenza nel roster. Partiamo ora con dei suggerimenti. Il raggio. Una teoria interessante sarebbe quella di nerfare il danno attuale di Symmetra dandole un danno standard, senza possibilità di potenziamento nell'autolock, mentre l'indicatore di potenza presente sul proiettore potrebbe agire su opzione 1. Nerf di velocità. Più tempo agganciato il nemico, più lento egli diventa, un po' come succede con me quando raffreddo i nemici, ma senza congelarli. Questo renderebbe Symmetra il perfetto antagonista di Lucio e farebbe in modo che i compagni di squadra sfruttino la sua effettiva azione a proprio vantaggio. Una variante interessante è sfruttare le stesse proprietà del proiettore quando fa volare gli oggetti. Il raggio nel tempo permette di tirare i nemici dove si vuole, anche in aria, mentre i loro salti potrebbero agire come nella modalità bassa gravità, lenti all'atterraggio. Opzione 2. Nerf di cure. Un'altra ipotesi sarebbe che i nemici durante l'aggancio a raggio non riescano a ricevere il 100% delle cure, rendendola un anti-support che scoraggia l'healing degli avversari poco per volta. È una sorta di versione leggera della granata di Ana, ma il raggio non nega del tutto le cure nemiche, li riduce solamente a percentuale ricevuta. Lo stesso per il rifornimento di scudi e armature. Opzione 3. Nerf di attacco. Un'altra cosa che potrebbe effettivamente giocare a vantaggio per Symmetra e alla squadra è che il raggio agisce esattamente al contrario di quello del potenziamento danni di Mercy. Esso rende i colpi dei nemici più deboli nel danno e quindi meno pericolosi, diventerebbe una support anti-DPS. Fuoco secondario. Una caratteristica che molti utenti criticano è la velocità dei globi del fuoco secondario nei diversi gradi di potenza. Sembra invece più coerente che un globo piccolo e quindi debole equivale ad una velocità maggiore, mentre un globo grande dovrebbe avere una velocità minore ma più pericoloso. Barriera fotonica. La barriera presenta delle meccaniche interessanti, ma non sembra avere dei vantaggi sufficienti per spingere i compagni a camminare con essa. Possiamo avanzare per essa tre ipotesi. Opzione 1. Muro mortale. La barriera potrebbe comportarsi come lo scudo di Zarya. Essa assorbe i danni dei nemici che sparano contro la superficie e se questa li raggiunge li danneggia con la potenza accumulata. Questo accentuerebbe la natura autodifensiva della barriera. Opzione 2. Finestra di potenziamento. I colpi amici che si sparano attraverso la barriera sono potenziati. Questo implicherebbe ai compagni di avere una finestra ben precisa dove mirare per avere delle performance di fuoco migliori stando al coperto e avanzando. Opzione 3, la mia preferita. Tappeto d'invasione. Lo scudo, oltre che avanzare proteggendo frontalmente, crea una superficie calpestabile in aria lungo il suo cammino. Esso si interrompe dove lo scudo fotonico avanza, ma Symmetra ha la possibilità di interromperlo prima ripremendo lo stesso pulsante. Lo scudo può camminare per 6 secondi finché non si distrugge da solo. Ogni metro della superficie ha un cooldown di 4-5 secondi, dopodiché inizia a svanire gradualmente. In tale superficie volante i compagni possono camminarci sopra, a patto che l'angolazione di tale superficie permetta di salirci senza scivolare giù. I nemici, distruggendo lo scudo, nerfato a 600 HP, fermano il cammino del tappeto, ma non possono salirci sopra e finiscono per attraversarlo. In compenso possono sparare attraverso esso ferendo gli invasori da sotto. Questa alternativa è stata ispirata dal fumetto di Symmetra, in cui per ben 2 volte si vede il personaggio sfruttare un tappeto semovente in aria. Ho visto varie opzioni online che suggeriscono dei metodi per evocare dei ponti, ma posso capire le difficoltà che ne potevano scaturire fuori. Quello che propongo è un forte incentivo che Symmetra può dare alla squadra: creare una strada per andare in punti inaccessibili. Insomma, diventa al 100% un architetto della mappa. Torrette sentinelle. L'idea più ovvia ovviamente è quella di far indicare la posizione delle torrette anche ai compagni di squadra. Ho letto inoltre molti commenti che criticano la bassissima salute delle torrette, che in effetti le rendono troppo fragili, ma si può sfruttare questa loro caratteristica.
Poniamo caso che noi distruggessimo una vera telecamera. La cosa più ovvia è che il sistema di sicurezza si allerterebbe per capire chi è stato. Le torrette al momento della loro esplosione potrebbero comportarsi in questo modo, rilevando la silhouette dei nemici nel raggio di 5-10 metri dalla loro distruzione, un po' come la freccia sonica di Hanzo. Questo obbligherebbe i nemici di stare molto attenti nel distruggere la torretta e poi girare l'angolo col rischio di poter essere sparati. Il kit base di Symmetra sembra completo e questo fa di lei una support di invasione competente durante il match, ma è difficile ignorare che ciò che la differenzia davvero rispetto agli altri support è il poter agire sugli HP dei compagni durante lo scontro. Una volta lo scudo fotonico di Symmetra agiva direttamente sugli HP, ma una volta attivato questo diventava inutile e frustrante perché doveva aspettare la morte del compagno stesso prima di potergliela rifornire. In parte Brigitte ha ereditato la stessa abilità di Symmetra in maniera più adatta con le armature, tuttavia possiamo ponderare dei metodi un pochino più adeguati per lei. Al seguito del rilascio di Moira ho pensato che effettivamente Symmetra potrebbe sfruttare le stesse meccaniche con cui Moira lancia i globi. La stessa interfaccia si potrebbe decidere se evocare le torrette sentinella o delle torrette difensive. Le torrette difensive in questione potrebbero avere un raggio simile a quello di soldato. In tale area i compagni ricevono dai 25 ai 50 scudi. In tal modo Symmetra crea delle piccole stanzioni di campering sicure, adatta per personaggi come Bastion, Torbjorn e Orisa. Tali scudi non sono accumulabili se si sovrappongono le aree. Se all'interno di tale area si viene feriti, non basta uscire e rientrare nell'area scudi, occorre aspettare 3 secondi prima della generazione di nuovi scudi. Inoltre, se vengono distrutte, generano nel raggio di 5-10 metri una barriera di 50-75 HP, una barriera simile a quella di Lucio e Doomfist per intenderci. Queste non sono accumulabili e in qualche modo fanno sì che Symmetra abbia un'abilità di sopravvivenza ottimale durante una battaglia. Ultra, televarco difensivo. L'idea sarebbe quella di eliminare la doppia ulti e ripristinare il televarco originale con delle differenze. I giocatori di Symmetra tendono a non avere tempi di scadenza, ma potremmo invece immaginare un televarco che dura solo 25-30 secondi, in modo che non diventi un dispositivo da difendere ed usufruire nel tempo. Esso diventa così un'azione ragionata sul momento, cambiandone radicalmente la visione di utilizzo. Inoltre ogni compagno teletrasportato avrà una fornitura di 75-100 scudi per 30 secondi, massimo un minuto dal momento del teletrasporto. Questo incentiverebbe molto di più i compagni ad usarlo, ma dobbiamo anche pensare ad un nerf. Il televarco non può essere piazzato nel raggio dei 10-15 metri al punto di respawn, obbligando quindi ad agire in campo e non sfruttando la ulti come un mero potenziamento. Infine, segue un fix nel posizionamento. Nel calcolo dell'area posizionabile sarebbe opportuno considerare 3-5 metri di area libera dal verso di comparsa per salvaguardare i compagni dal troll e di rendergli impossibile la ulti nelle pendenze di ogni tipo. Una teoria interessante sarebbe quella di aggiungere una visuale di dove si sta per teletrasportare sul televarco stesso. Spero che la visione del video sia stata gradevole nella sua esposizione. Non mi aspetto il 100% della realizzazione delle idee, ma spero che chi le visionerà possa almeno valutare diversi punti di vista e soprattutto chiedo agli sviluppatori di non avere fretta nel rilasciarla. Prendetevi il tempo che serve per riprogettarla bene. Il mio desiderio sarebbe vedere un giorno l'ipotetica mappa Utopea, citata nella lore di Symmetra, insieme al rework di Symmetra stessa. Grazie per la visione, commentate e supportate il team di sviluppo, i veri eroi che si impegnano a farci fare battaglie sempre diverse.